Saliamo da Sant'Anna di Bellino, nel magnifico vallone che avevamo già percorso per altre mete. Poi deviamo a un bivio di non facile individuazione per salire verso il colle di Malacosta. Dal colle la vista è già ampia e spettacolare. Ma proseguiamo, incontrando numerosi placidi stambecchi. Eccoci infine sulla testa di Malacosta, dalla quale il panorama è fra i più vasti. Con i vicini Mongioia, Salza e Monviso. Dal lato opposto spunta l'Aiguille de Chambéron. Non può mancare la barre des écrins che sporge dietro al PUV. E poi anche il Tabor alle spalle del Pic de Rochebrune.